Renzi viene nel Veneto, un grande regalo, un grande gesto di attenzione, di sensibilità verso questa terra, verso anche i ceti produttivi, verso quegli imprenditori che stanno soffrendo. Non dimentichiamoci che il Veneto ha pagato il conto di questa crisi, di questa austerità più di altri. Non dimentichiamoci che tra l'altro però è anche quello che sta reagendo meglio, quello che per esempio l'anno scorso ha fatto, nel 2013 ha fatto una quindicina di miliardi di saldo attivo alla bilancia commerciale. I dati definitivi ancora non li abbiamo, ma l'anno prima ne aveva fatti 13-14, quindi dà un grosso contributo al saldo della bilancia commerciale, al saldo attivo della bilancia commerciale del nord-est. Quindi una terra vivace, una terra che sta dando da fare. Certo, non ci sono più le condizioni di prima e bisognerà lavorare per ricrearle. E allora Renzi viene e promette alcune cose. Alcune le aveva già promesse nel suo discorso di insediamento, nella sua nella seduta in cui chiedeva la fiducia alla Camera. Ha promesso di pagare tutti i debiti della pubblica amministrazione subito. Beh, questa è una gran cosa. Io faccio fatica a crederci perché la cifra è grossa, qualcuno dice 60, io la stimo tra gli 80 e i 100 ancora, perché sono accumulati di nuovo debiti. Ma il fatto di dirlo, il fatto di provarci è già un fatto notevole. Ma poi parla anche di taglio del cuneo fiscale a 2 cifre, poi si è chiarito che erano 10 miliardi, ma non importa, il gesto è importante, ma soprattutto quello di costituire un fondo di garanzia per le piccole imprese che hanno difficoltà di accesso al credito, mobilitando anche la Cassa Depositi e Prestiti. Ma poi in Veneto, proprio in Veneto, ha parlato di ridurre del 30% l'IRAP. Beh, sono cose che per l'impresa sono importanti, ma ricordo, non sono importanti per l'impresa qualcosa di astratto che vive nell'empire o fuori del territorio. Se non c'è l'impresa che funziona, non c'è neanche l'occupazione, mi spiego? E se non c'è l'occupazione, calano anche i consumi e quindi c'è questo circolo vizioso. Bene, Renzi promette queste cose che sono importanti per l'impresa e quindi c'è da sperare che se verranno fatte, perché questa è la vera sfida. La promessa va bene, significa attenzione, significa aver capito. Adesso farle è tutt'altra cosa e sappiamo quali sono le difficoltà. Le difficoltà sono i soldi, trovare i soldi per farle, perché si parla di un bel mucchietto di miliardi. Noi siamo fiduciosi. Qualcuno dice che Renzi non è così affidabile, comunque Renzi è una grande speranza e noi aspettiamo che faccia proprio quello che ha promesso.